VOLPE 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 GRIDO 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 CBO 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 CAMMINARE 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 PAURA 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 PRIMA COLAZIONE PRIMA COLAZIONE PRIMA COLAZIONE PAURA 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 CONOSCERE MUTTA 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 THE Camminare Paura Paura Prima colazione Prima colazione Capra Capra Conoscere Conoscere Mucca Mucca Occhio Occhio Disegnare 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 Lavaggio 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 Veloce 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 Abiti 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 Uovo Uovo Cravatta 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 Posta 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 Sandwich Sandwich Godere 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 Danza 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 Disegnare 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 Lavaggio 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 Veloce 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 Abiti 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 Uovo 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 Cravatta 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 Posta Posta sandwich godere danza danza contare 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito amore pompiere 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 giù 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 vecchio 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 visita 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 ufficiale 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 contare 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito amore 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 pompiere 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 giù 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 Sopra Sopra Selvaggio Selvaggio Vecchio Vecchio Visita Visita Ufficiale Ufficiale Infermiera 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 Verdura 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 Costoso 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 Palestra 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 Brutto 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 Lode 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere borsa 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 lungo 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico infermiera infermiera verdura verdura costoso costoso palestra palestra brutto brutto lode lode sorriso sorridere sorriso sorridere borsa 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 lungo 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 tempo meteorologico tempo meteorologico colpire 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 parlare sia acquistare pallavolo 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 finire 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 calzini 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 blu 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 ginocchio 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 prendere prendere colpire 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 parlare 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 sia sia famiglia acquistare acquistare Pallavolo Pallavolo Finire Finire Calzini Calzini Blu Ginocchio Ginocchio Prendere Prendere Famiglia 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 Prendere Famiglia Prendere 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 gli sport seguire punto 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 triste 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 muscolo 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 bollire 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 pranzo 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 nel famiglia famiglia bagnato bagnato gli sport gli sport seguire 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 punto più junto punto punto pranzo nel barbiere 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi tartaruga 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 femmina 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 pensare piccolo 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 tutti e due all'uno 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 assente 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 osso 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 barbiere barbiere stare in piedi stare in piedi tartaruga tartaruga femmina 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 pensare pensare piccolo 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 tutti e due tutti e due tutti e due assente assente osso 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 presto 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 biselo Lab pisello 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 Mossa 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 Dado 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 Pagmimento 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 Dormire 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 Affamato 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 Marmellata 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 Coraggioso Coraggioso Presto Presto Colore Colore Pisello Pisello Mossa Dado Pavimento Dormire Dormire Affamato Affamato Marmellata Marmellata Giallo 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 Piatto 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 Solo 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 Colla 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 Destro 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 Difficile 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 Vivo Vivo Malato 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 Piangere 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 Giallo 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 Piatto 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 vivo malato malato piangere piangere mela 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 eroe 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 palcoscenico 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 dopo grigio contanti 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 autunno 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 turno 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 adoro present present presente presente Pasto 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 Mela Mela Eroe Eroe Palcoscenico Palcoscenico Dopo Dopo Grigio Grigio Contanti Contanti Autunno Autunno Turno Turno Presente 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 Pasto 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 Spingere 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 Capire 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 Ventoso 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 Insegnante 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 Bicicletta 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 Maiale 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 Terquino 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 Dire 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 Vendere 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 Stivali Stivali Spingere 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 Capire Capire Vendere Ventoso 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 Insegnante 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 Bicicletta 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 vendere stivali cavallo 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 figlia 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 insegnare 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 gomito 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 odiare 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 il giro il giro il giro il giro trasportare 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 insieme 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 fiore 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 Cavallo Cavallo Figlia Figlia Insegnare Insegnare Gomito Gomito Odiare Odiare Sognare Sognare Il giro Il giro Trasportare Trasportare Insieme Insieme Fiore Fiore Penne Pelle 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 Messaggio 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 Leggere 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 Pazzo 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 Delfino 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 Pazzo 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 Busiere Pazzo Braccio Freddo Corpo Corpo Manzo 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 Hanedra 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 Amaru Zangzara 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 Raccontare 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 Programma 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 Umano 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 Molto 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 Aspro Aspro Gonna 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 Manzo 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 Hanedra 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 Amaro Amaro Debula Zangzara Zango Zangzara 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 umano molto molto aspro aspro gonna gonna pulito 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 chiamata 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 notare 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 Votazione Aquilone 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 Ridere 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 Interruttore Interruttore Provare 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 Caccia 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 Tirare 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 Pulito Pulito Chiamata Chiamata Notare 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 Votazione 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 Aquilone Aquilone Ridere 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 Interruttore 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 Provare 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 Caccia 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 Tirare Tirare Caccia Presto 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 Forbici Forbici Ascolta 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 Morire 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 Vittoria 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 uccidere orso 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 viola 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 orso orso giovane presto presto forbici forbici ascolta ascolta morire morire vittoria vittoria uccidere uccidere orso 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 giovane giovane restare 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 pollice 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 partenzeriore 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 figlio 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 fumo nero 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 pesce arretrato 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 attraverso attraverso naso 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 restare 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 pollice pollice parte inferiore parte inferiore figlio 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 fumo fumo nero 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 pesce pesce retiore arretrato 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 attraverso attraverso naso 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 Piede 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 Serpente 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 Sposare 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 Cucinare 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 Valle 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 Rana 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 Piace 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 Copia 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 Tenere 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 Dente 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 Piede Piede Serpente Serpente Sposare Sposare Cucinare Cucinare Valle Valle Rana Piace Piace Coppia Coppia Tenere Tenere Dente Dente Catturare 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 Arrendere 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 Indossare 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 Invitare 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 Buco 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 Amico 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 Viso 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 Guidare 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 Caldo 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 Consor conservare catturare arrendere arrendere indossare indossare invitare buco buco amico amico viso guidare guidare caldo caldo conservare gamba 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 nuvoloso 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 libro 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 camicia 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 adesso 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 torre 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 maiale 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 tesoro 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 patata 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 mnipote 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 gamba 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 nuvoloso gamba niewoloso day novoloso libro nrobo nrobo gamba gamba nrobo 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 adesso torre maiale tesoro tesoro patata nipote verde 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 venire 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 scusa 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 sedia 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 rompere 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 trigione trigione orgoglio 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 arrabbiato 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 riempire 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 Topo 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 Verde Verde Venire Venire Scusa Scusa Sedia Sedia Rompere Rompere Trigione Trigione Orgoglio Orgoglio Arrabbiato Arrabbiato Riempire Riempire Topo Topo Dito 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 Animale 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 Latte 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 avere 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 dare dare trova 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 guardia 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 memoria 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 dispessore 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 male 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 dito dito animale animale latte latte avere avere dare dare trova trova guardia guardia memoria memoria dispessore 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 male male cane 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 soffio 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 cantare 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 bella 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 romanzo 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 aquila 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 leone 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 Stomaco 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 Matita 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 Genitori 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 Cane Soffio Soffio Cantare Cantare Bella Bella Romanzo Romanzo Aquila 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 Leone Leone Stomaco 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 Matita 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 Genitori Genitori Abbaio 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 chiaro passaggio passaggio dentista dentista cena gatto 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 saltare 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 cucina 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 spalla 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 crescere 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 abbaiare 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 chiaro chiaro passaggio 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 dentista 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 cena cena cucina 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 santa lez santa e santa foresta lieto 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 coniglio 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 porta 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 fermare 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 formica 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 immagine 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 aspettare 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 Mostrare. Indietro. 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 Foresta. Foresta. Lieto. Lieto. Coniglio. Coniglio. Porta. Porta. Fermare. Fermare. Formica. Formica. Immagine. Immagine. Aspettare. Aspettare. Mostrare. Mostrare. Indietro. Indietro. Guarda. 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 Modificare. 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 Sangue. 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 Passo. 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 Aiuto. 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 Me. Ciotola. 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 Volere. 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 Orologio. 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 Lavoro. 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 Guarda. Guarda. Modificare. Modificare. Sangue. Sangue. Passo. Passo. Aiuto. Aiuto. Enorme. Enorme. Ciotola. Ciotola. Volere. Volere. Orologio. Orologio. Lavoro. Lavoro. Aula. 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 Arrivo. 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 Pagare. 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 Prima. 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 Pagare. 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 Collo Zucchero In giro In giro In giro Grazie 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 Nonno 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 Aula Aula Arrivo Arrivo Pagare Pagare Prima Prima Fortuna Fortuna Collo Collo Zucchero Zucchero In giro In giro Grazie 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 Nonno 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 Corto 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 Partire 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 Imparare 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 FABBRICA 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 GIACCA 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 COLTELLO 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 MEDICO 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 FORTE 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 RACCOGLIERE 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 inviare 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 corto corto partire partire imparare imparare fabbrica fabbrica giacca giacca coltello coltello medico medico forte forte raccogliere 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 inviare inviare sporco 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 risposta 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 dito del piede, riposo, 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 preoccupazione, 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 calcio, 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 acqua, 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 volare, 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 pollo, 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 viaggio, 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 sporco, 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 risposta, risposta, dito del piede, dito del piede, riposo, riposo, preoccupazione, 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 calcio, calcio, acqua, acqua, pollo, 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 viaggio, viaggio, orecchio, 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 perdere, Perdere. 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 Mano. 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 Facile. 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 Pepe. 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 Madro. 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 Correre. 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 Dipingere. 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 Bere. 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 Riso. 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 Orecchio. Orecchio. Perdere. Perdere. Mano. Mano. Facile. Facile. Pepe. Pepe. Magro. Magro. Correre. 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 Riso. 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 Dolce. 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 Gesso. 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 Contro. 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 Taglio. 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 Caramella. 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 Chiedere. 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 Uso. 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 Bomba. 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 Cappello. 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 Elefante. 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 Importa. Dolce. Dolce. Gesso. Adesso. Contro. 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 Taglio Caramella Caramella Chiedere Chiedere Uso Uso Bomba Bomba Cappello Cappello Elefante Elefante Pane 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 Sù su capo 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 mangiare asciutto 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 povero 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 scrivonia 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 speranza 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 costa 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 par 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 su su capo capo mangiare mangiare asciutto asciutto povero povero scrivonia scrivonia speranza speranza costa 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 padre padre mettere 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 vivere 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 serratura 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 pantaloni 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 Moneta Forchetta Forchetta Zio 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 Mocca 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 Bocca Spazzola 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 Righello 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 Mettere Mettere Vivere Vivere Serratura Serratura Pantaloni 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 Zio Lezione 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 Nonna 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 Ottenere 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 Punto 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 Ancora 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 Giardino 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 Farfalla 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 Marrone Amore Marrone Marghe Marrone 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 Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE LEZIONE LEZIONE NONNA NONNA OTTENERE OTTENERE PUNTO PUNTO ANCORA ANCORA GIARDINO GIARDINO SEGRETO SEGRETO FARFALLA FARFALLA MARRONE GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE ASTUCIO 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 ESAME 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 ALTO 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 DEBOLE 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 basso basso pieno dai un'occhiata friggere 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 menzogna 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 assetato assetato astuccio astuccio esame esame alto alto debole debole basso basso pieno pieno dai un'occhiata dai un'occhiata friggere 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 menzogna menzogna a buon mercato a buon mercato a buon mercato bene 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 il petto il petto il petto il petto fresco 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 sedersi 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 grande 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 poliziotto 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 scrivi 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 di madre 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato bene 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 il petto il petto il petto fresco fresco spilled petto sedersi 100 pesco sedersi sedersi grande poliziotto poliziotto scrivi scrivi di di madre madre lento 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 giocare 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 infornare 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 ponte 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 squillare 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 appena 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 spiacente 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 Tritare. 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 Vedere. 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 Lento. Lento. Giocare. Giocare. Infornare. Infornare. Ponte. Ponte. Squillare. Squillare. Scarpe. Scarpe. Spiacente. Appena. Spiacente. Spiacente. Tritare. Tritare. Vedere. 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 Vedere.